Affollata assemblea ad Ese per i soci delle banche popolari venete riuniti sotto il coordinamento del parroco Don Enrico Torta. Tra i partecipanti anche una rappresentanza di parlamentari veneti. Tutti siamo concordi nel ritenere che la grande crisi non è solo una crisi economica, ma una crisi di valori, una crisi sociale, una crisi morale. Le prossime iniziative, spiegano dalle associazioni, saranno esplorare la possibilità di un recupero d'imposta sull'affrancamento delle azioni fatto nel corso degli anni e chiedere di partecipare alle commissioni d'inchiesta che il Parlamento si appresta a varare. Da parte dei rappresentanti delle istituzioni c'è stata apertura in questo senso e almeno al momento c'è una comunanza di obiettivi che ci lascia ben sperare. Crediamo che ci debba essere anche un impegno da parte delle istituzioni finalizzato a sostenere nei prossimi mesi e nei prossimi anni, che saranno quelli critici, le parti più deboli della nostra società e quindi una sorta di fondo di garanzia che possa intervenire di fronte a comprovate situazioni di disagio causate dalla perdita di valore delle azioni del Veneto. L'altra richiesta, aggiunge Don Torta, è quella di avere un terreno di dialogo più costruttivo con le amministrazioni di Veneto Banca e Popolare di Vicenza, perché come associazioni riteniamo ci siano altre possibilità di gestire queste banche, oltre a quelle prospettate nei piani industriali. Il tempo non ce n'è molto, bisogna darsi da fare, faremo altri incontri e credo che comunque la buona volontà che tutti hanno espresso sia un segno di un impegno che vogliamo avere per la giustizia e per la dignità di tutte le persone che in qualche maniera in questo caso sono state veramente massacrate.